Sono tanti i luoghi al mondo in cui noi possiamo perderci, tanti i luoghi che possiamo vivere e aspirare. Sono tanti i modi di vivere e possiamo sentirci comodi o scomodi nel luogo in cui siamo, però sempre possiamo trovare un briciolo di bellezza nel luogo in cui ci troviamo. E per questo vi lascio ad un tramonto con una poesia di Pablo Neruda. Grazie a tutti. Il vento è un cavallo. Senti come corre per il mare, per il cielo. Vuol portarmi via? Senti come percorre il mondo per portarmi lontano. Nascondimi tra le tue braccia per questa notte sola, mentre la pioggia rompe contro il mare e la terra la sua bocca innumerevole. Senti come il vento mi chiama galoppando per portarmi lontano. Con la tua fronte sulla mia fronte, con la tua bocca sulla mia bocca, legati i nostri corpi all'amore che ci brucia. Lascia che il vento passi senza che possa portarmi via. Lascia che il vento corra, coronato di spuma, che mi chiami e mi cerchi galoppando nell'ombra. Mentre, sommerso sotto i tuoi grandi occhi, per questa notte sola riposerò, amor mio. Mentre, sommerso sotto i tuoi grandi occhi, per questa notte sola riposerò.